Senti, ci starebbe benissimo un tusscendi dalle stelle mentre andiamo. Esatto, anche capisco. Dov'è la fisarmonica? Che bella rifaccio. Apriamo, per favore. Chi è? Oh, allora. Ros, ciao. Ros. Ros, saluti facendo capire a tutti quanto sei orgoglioso di essere napoletano. Finalmente, stavo dicendo che... Ebbè, buonasera. O guappa è arrivato, o guappa è piccola. Mamma mia, sono venuto proprio a Napoli, fatta abbracciare, vieni qua. Ebbè, buonasera. Ebbè, buonasera. Un paesano a me. E viva sfugliatella. Ebbè, peppine. Ma qua non vedo quel bel caffè napoletano. Ehi, forniamo questa pizza. E come la forni sta pizza. E come la forni sta pizza? Don Peppi, eh. E volemmo un fornare questa pizza, facciamo un presto. Ma poi dovete venire a vedere Napoli quanto è bella. A Napoli e Brufalo fanno... Ehi, e sciacremono un babà. Un babà. Che schifo, ragazzi. Uno si beve le robe, l'altro si fa i babà. Fate schifo, fate. Siete delle persone schifose. Ale, poche ciance. Ross deve dare una mano. Lo dici e devi fare cinque rime con la parola a mano. Era buona, era buona. Questo c'ha la coda di battipaglia. Porca di una miseria, dai. Per favore. Allora. Ross, dammi una mano, sennò ti chiamo Rossano. No, non mi chiamai Rossano. Ce la puoi fare, potrebbe essere anche un... Tagli una mano, senti che ha bisogno di... Dai, per favore, dammi una mano, mettiamoci la... Sopra il divano. Mi ha venuto in fanculo la lingua, scusami. Andiamo. Dai, vieni qua. E sto qui. Vieni qua. Andiamoci insieme e andiamoci piano. Ok. Vacci piano, ok. Ma tu guardami sempre e tieni la mano. Però tu un bacio piano. Va bene? Va bene. Va bene? E va tutto a gonfie bene. Se il brufolo scoppia... Sì. Ti lascio la mano. E scoppia Milano. E vengo... E vengo da te e ti pago il metano. Quattro. Ah, bella. Va bene? Bella. Fate cinque. No, quattro. Manca una. Manca una, dai. Ascolta, lui prima l'ha fatto. L'ha fatto. E ha imitato. Strano. Ma tu sei più bravo a fare Adriano Celentano. Mi piace. Va bene. Franz, se Ale vuole vai tu all'appuntamento al suo posto. Ma nella vita precedente eri un pipistrello e qualcosa ti è rimasto. Guarda, la stai prendendo male. Ma come la sto prendendo male? La sto prendendo tutta in faccia la sto prendendo. Sì. Ma va male. Oddio. Eh, Franz. Tu hai bisogno che io... Hai bisogno che... So già che son botte, guarda che mi da adesso. Ah! Ah! Oh mio Dio! Che stai facendo? Che schifo! Ale! Se hai bisogno che vada io... No, se vuoi vado io all'appuntamento. Chiudi Rossano, togli la mano. Ma neanche per sogno, scusami. Se vuoi che vada io, l'unica cosa... Prima... Faccio un pisolino, eh! Poi dice che gli fa male la schiena. Esatto. Non riesco a farlo. È meglio stare ai piani bassi. Attento. Ok. Faccio un pisolino. Eh beh. Scusa. È comodo. Franz. Gigi, esamini il foruncolo di Ale, ma con la calma di un passeggero di un aereo che precipita. Aiutiamolo. Aiutiamolo. Piano, piano. Oh, issa. No, no, no. Oh, issa. La sedia. Oh! Tieni qua! Cosa? Fai vedere sto brufalo. Eccolo. Aspetta qua! Aspetta qua non ti muovere! Mettiti qua anche tu! Sì. Mantiniti. Mantiniti. Aspetta. Aspetta un attimo. Franz, mantieniti anche tu. Metti il salvagente! E fammi vedere il brufalo! Aspetta. Questo va fatto... Va fatto scoppiare... Vieni qua! Cos'è? Non lo so. Non mi aiuti! Sì. Dove sono le maschere? Aspetta. Ecco! La maschera per l'ossigeno! Perfetto! Questo ti fa bene! Giù! Mettiti piegato in avanti! Ehi! E attettiamo l'impatto! Gigi! Gigi! Ragazzi! Ehi! Adesso! Tiralo su! Mocha l'abbiamo preso Animal! Portiamolo fuori! Via! Vi sto divertendo un mondo oggi! Mi sto divertendo un mondo oggi! Tutti! Pausa! Siete nel più famoso casino di Las Vegas! Fate il vostro gioco! Fate il vostro gioco! Fate il vostro gioco! Puntiamo, rinneva più, rinneva più Rinneva più, ben ben, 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 din, din, bombon Reneva più, fei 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 gioi, giocate Gliocate, giocate, rinneva più Ehi, ma che schifo Ma che schifo State facendo delle cose schifosissime Mi offri la prossima giocata? Ma non è tanto quello, è che ti muovi Ma cosa ti muovi? Ma sì Non è abbastanza quello che stai facendo Ti muovi anche Ma sei schifoso Cioè ho l'osso sacro sul mio femore Ma che schifo Fa malissimo Ma hai ragione poverino Mi offi il prossimo giro di gioco Scusi J.R. ha dimenticato la pistola Giusto per Giocati i numeri Il vinci, il vinci, il vinci, il vinci Il quattro Il quattro Giocate sui cavalli Sui cavalli non si è mai giocato a un casino Numero il ventotto Tira la pallina Numero 1423 Non è possibile Non è possibile Coppia di frollini All in All in Ale Nessuno ti aiuta davvero a risolvere questa situazione Ma oggi sei un eco della Val Brembana Eh, gmampita Poi dove lo dici però? Dai, basta per favore ragazzi Ho bisogno di aiuto Di bene in bene Di bene in meglio Per favore No, no, in una variettiva No, come cavolo faccio qui? Cazzi tuoi cazzi Eh, no Eh, ma ti siamo vicini per questo Eh, ma ti avvicini mica tanto Eh, no, già va, già va, già va a fare di ball va Fela di ball Capite voi cosa dice? Sì Questo è lo sgabello per la seconda personalità Lo metto qui, eh Sì, lascialo qui Gigi Vai tu in farmacia per la crema Ed esci Ma attraversando una spiaggia molto affollata La soluzione Entro la serata la troviamo È un medico la soluzione Un medico Un medico È che il tempo passa Lei si avvicina E Ale è impresentabile Certo che mettere l'ombrellone proprio dietro È una cosa E ho capito signore Per un attimo È che sta Non è che si può occupare Spiaggia libera Toh, una donna che prende il sole Oh Scusate, sono caduto E io Un attimo Ma che è unta È arrivato un altro L'avevo visto io il posto qui E tra l'altro Lo spinga Ma che spinge? Ma poi tra l'altro con sta voce Oggi Ti va di giocare? Sì Facciamo sta pizzo Non c'è spazio C'è un'altra signora Oh, la sabbia Ragazzi Oh, è chiaro Non c'è spazio Ho capito Doveva giocare a piglia Dal dermatologo L'ombrellone è qua Non è il caso Vabbè Giochiamo a piglia La pista è corta Sì Io il prossimo anno Vado in montagna D'accordo? Ciao ragazzi Non aspettare il prossimo anno Vai adesso